Un'influenza molto aggressiva da prevenire fin da subito con attenzione, soprattutto in caso di persone considerate a rischio come gli anziani, chi soffre di altre patologie oppure le donne incinte. La campagna vaccinale della Regione Veneto parte già con la previsione di un potenziamento del numero di dosi disponibili per garantire una copertura massiccia della popolazione. Il via alle vaccinazioni è stabilito tra il 5 e l'11 novembre con una campagna accompagnata da una sensibilizzazione via web e social sotto lo slogan "Proteggi chi ami, vaccinati contro l'influenza". La Direzione Regionale Prevenzione ha provveduto all'approvvigionamento di oltre 864.000 dosi, 80.000 in più rispetto allo scorso anno, in buona parte già distribuite alle USL in linea con le indicazioni del Ministero della Salute. L'anno scorso, per rispondere alle richieste, ne furono usate 784.000, dato positivo perché il più alto delle ultime stagioni, con circa 14.000 vaccinati in più rispetto all'anno precedente. Ciò nonostante, fanno notare i tecnici regionali, anche nel 2018-2019 sono state segnalate ben 400 complicanze, 100 persone che hanno sviluppato patologie gravi e oltre 30 decessi collegabili al virus. Gli esperti nazionali, dice l'assessore alla sanità veneto Manuela Lanzarin, sono concordi nel definire aggressiva la nuova influenza. Per questo, pur nella soddisfazione per la crescita di adesioni, l'assessore rivolge un appello a tutti i cittadini, a cominciare dalle categorie a rischio, a vaccinarsi fin da subito e in particolare per primi agli operatori sociosanitari invitati a dare il buon esempio. Sarà infatti un'influenza difficile da contrastare e per questo nel vaccino anti-influenzale sono stati inseriti due tipi di antigeni che si chiamano AH1 Brisbane e AH3 Kansas, varianti del tutto diverse rispetto a quelle che erano nei preparati della stagione precedente. Il non facile obiettivo posto dal Piano Sanitario Nazionale è di raggiungere il 75% dei soggetti a rischio e della popolazione con più di 65 anni per evitare gravi complicanze che non sono da sottovalutare.